Tu, da, alasio, tu, da, tu, da, I say baby Amore mio, come sei dolce, romantico, sensuale E anche merito mio, vero? Certo, che merito tuo, amore Amore, sì, posso chiederti una cosa? Certo, tu puoi chiedermi tutto quello che vuoi Ma cosa trovo di speciale in me? non saprò di schiacciare di te? si dimmi una cosa veramente gli altri non me la davano ah si? si da oggi non te la do più a scherzare? a scherzare? a scherzare? a scherzare? a scherzare? a scherzare?